Dunque, amici, cari amici, caro bel pubblico e pramzam, in una serata dialettale come questa non poteva mancare un cavallo di battaglia di Alfredo Zerbini, la famosissima Lagossa. La bella res d'ora la fa la foieda, l'elicle la tira, la suda e le rossa, con claria passanta la se infardoreda e torsa estrenuda, che sponta la gossa, na gossa da nienta, la ponte d'na spila, che la prema lì sotto a col nes biriche, na gossa drosèda, mocera, che la brilla mi vuole che il predi claga in tibocle, ma volta che la gossa, quando la raffiola, col fog di me beza glandeva sugher, muodese le nespose, le grassa, le mole e mi... Vonca pensa che bevra e manier! Stai chi con noi etor? Ma su, cal' se seda, cal' sto e stagni sottili, che spagnano da loro. Mi guardo la foieda, e che si gelda, e che si gnissa, che sente la farina quant'ora sarà. Ma causa che la gossa, che l'advento è più fissa, mi tocca rispondere! Secondo la cadra! E lei la continua, del rostro, la frittura, la frutta, del formai, che la torta e marmlede, par Diana, coc' pensol, che la resta dritura, avvicla la faga in bella maniera. E mi sento ogni fame, che l'odore e la cusina le propria è una cosa che l'am tira, che l'am tocca, ma corpo, e che sempre porto la gossa a sasena, la cressa, la cressa, e le lì clabba in bocca! Stam fust in solenza, e dire che l'as espace, magari col manghi, o che la droga scorcell, ma dopo, e se l'as offenda. E Dio sa cosa nasce, a testa per prudenza, piuttosto a stagmel, e appensa che l'amnestra, abenzata la pietlina, appensa con l'esca, col rostro, col fritt, molè la sornace e la perna putena, e invece se l'as passero, le tira sul fitte. E brusite la scrana, mi, un stac punto la pella, a fac me il ballo zambecheri, a me spacca. La gossa la casca, la dente la canela, no, no, per miracolo, le ancora l'attaque. Le mettiamo la pola che taglia la corda. Ma adesso, ma clabba l'ossa, ma non fa la luce. La credo che ha smagno, ma sì, che mi ricorda che tempe d'una volta che se me vrebbe. La guarda, la rida, e l'advento purossa, pensando che il Siric s'andava bella, ma invece sono chi, che ha trem sotto, che la gossa, che le dret per mandare a Roma per aria un disner. Cogai da guarda, ma? E che cosa che vengo voglia? E so, perché smagno, al me pesca pinam. E credo il par di Anna che mangia la foglia, e l'invito del blantera, ma a tevla soltanto. La fa la puponna, le tuta agiteda, l'amfissa capera che l'amboia maniera. Ma intanto la sganiabla, la gossa è malneda, la venta foieda, più niente da fare. Lei, le tuta contenta, l'insista castaghe, ma dice che se spasse, ma proprio a coi dì. No, cara, un po' smiga, bisogna cavare. Al vetro se l'esdora, avr'ingrassi di invito.